Sì, c'è un bambino. E' il parcaiano. Oh, bravo Francesco, bravo Francesco. Oh, porco cane. Oh, bravo Francesco, bravo Francesco, bravo Francesco, bravo Francesco. Oh, bravo Francesco, bravo Francesco, bravo Francesco. Oh, bravo Francesco, bravo Francesco, bravo Francesco. Stai comunque a creazione. E' buona. Grande. Diccio a Pauli. Pauli, ti ho due metri di scatto. Eccolo. Grande lancero. Eccolo. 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 ma che buona dai francese, viva la buona ecco Dubbio Bravo Dai Paolo, dai Paolo Blanca, guardate qua, brava, corri in alto Brava, brava, brava Brava, brava, brava Sputtalo, puttalo, puttalo E' finito Arbitro, meraviglioso, grazie! E' bello, devo vederlo! La vignia! E' una scena bella! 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 ... ... ... ... ... ... ... Tutti due ladri! E volo! Beccamorte dei chili! Vai Murà! Per il termine Questo sono bagnato